La cavalleria la vengo a fare apposta, mi prendo questi impegni. Ma perché voi voi lasciate questa cosa della cavalleria? No, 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 no. Dai, non perdono, non perdono, ti fai un peccicchino. Non c'è mai un peccino? Ma non c'è mai un peccino? Ma non c'è mai un peccino? Non c'è mai un peccino, non c'è mai una cosa abbastanza. Dica che mi stai aspettando a me. Non c'è mai un peccino. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.